agli organizzatori della Pulcinella d'Oro, perché fanno parte di un contesto veramente internazionale. Prima è passato una slide e questo ci riempie di orgoglio, perché tutto questo parte dalla nostra cara amatissima città di Napoli. Ma attenzione, chiamerei il secondo concorrente della categoria ragazzi, si chiama, anzi la seconda concorrente, si chiama Daniela. Vieni Daniela, welcome dall'Inghilterra. Good evening, ciao, parli italiano? Parli italiano? You speak Italian? No, absolutely. How old are you? I'm 13. 13, da lei 13 anni, complimenti. Allora canterà Daniela Bird una canzone che si intitola Make You Feel My Love. This song è a characteristic song of your town or a love song simply? It's one of my towns and everyone loves it, so I love it as well. Entrambe, sia la canzone caratteristica del suo paese che una bellissima canzone d'amore. Un altro applauso, che sono veramente emozionanti. Vai Daniela. And there is no one
Make You Feel My Love, complimenti, best compliment, complimenti, brava. Very good, dicono i ragazzini, senti, dopo me lo domando qual è la canzone che vuoi preferire, mi raccomando.